5, 4, 3, 2, 1, vai! Alle zebras, sinistra 2 meno, gira, chiude, in destra 3 più lunga, vai, lascia, e ritarda allo specchio, destra 3 corta, vai, fidati, 100, ritarda, destra 2 più, vai, occhio interno, 100, sinistra 4 più, tieni, in, frena, destra 2 più, tieni, chiude, come l'altra volta, chiude, in sinistra 3 meno lunghissima, tieni, in, destra 3 meno tieni, in sinistra 4 meno taglia, in destra 3 più, in sinistra 4 corta, in destra 4 più corta, vai, 70, sinistra sinistra 4 meno tieni, fidati, in, destra 5 corta, vai, 50, sinistra 5 corta, vai, 100, dopo il cartello, sinistra 3 apre, chiude, in, destra 2 più, gira, in sinistra 4 più, tieni, in, destra 2 meno gira, sporchi in uscita, tieni, in, sinistra 3 meno lunga apre, in, destra 4 corta, tieni, in sinistra 3, in, destra 3 più corta, vai, forse taglia, 70, salta, anticipa, sinistra 3 meno chiude, in, destra 4 sporca, tieni, per sinistra 3 più sporca, forse in destra 4 più lunga lunga, chiude 3, vai, salta, chiude 3, vai, salta, 50, stai a sinistra, destra 3 più, subibbio sporca, stringe, 70, frena, inversione sinistra 1, sinistra 1, 50, frena, destra 2 meno gira, taglia, chiude, 70, sinistra 2 meno, gira, chiude molto, in, ritarda, destra 3 più tieni, in, sinistra 3 lunga, 70 sinistri mossi, frena, destra 2 lunga, gira, taglia, in, sinistra 4 meno corta, lascia, e, sinistra 4 corta, tieni, taglia, in, destra 4 corta, taglia, 50, sinistra 4 tieni, in, destra 3 lunga, chiude alla zebra, attenzione, taglia dopo, in, sinistra 3 corta, lascia, e, sinistra 2 meno, gira, chiude, per destra 3 più vai, gira, 30, sinistra 3, chiude, 50 sinistri, destra 4 lunga, sporca, tieni, in, sinistra 3 più corta, 3 più corta, destra 4 sconnesso, 70 rotti, dalle zebra sinistra 2 meno, apre 4 tieni, 2 meno, apre 4 tieni, 50, destra 3, chiude 2, attenzione, aggancia, salta, chiude 2, attenzione, aggancia, salta, in, sinistra 3 più tieni, per destra 2 meno, gira, chiude, attenzione, sporca, taglia, 50, sinistra 4 meno, arrei, 50, a rovescio, destra 5 corta, frena, in, sinistra 4 più, lascia, frena, in, sinistra 2, funza, melanchol, sinistra 3, sporca, 100, case, slow zone, con mia fadiga, ok, o meno, ok, o meno, vai così, vai così, vai così, fatto più corta, vai, sinistra 4, corta cancia, vai, 100, al rail, ritarda, scompone, destra 2 più, più, no, lunga gira, 30, sinistra 2 chiude, 2 chiude, indestra 5 vai, 200, taglia il sinistra 2, paletto ritarda, sinistra 4 meno, lunga, sporca, chiude, chiude, sporca, 30, al cancello, destra 3 chiude, in, ritarda, sinistra 4 meno, taglia, corta, 70, sinistra, mossi, destra 5, destra 5 meno, lascia, e frena il traliccio, destra 3 meno, tieni, lascia, e poi destra 3 meno, tienila in fondo, in, sinistra 3 più, lascia, e sinistra 3 taglia, tieni, in, per, destra 3 meno, mossa, vai, 70, al cartello, destra 3 larga, mossa, 50, sinistra 3 taglia, 3 taglia, per, destra 4 meno, vai, 70, inversione destra 2, 50, sinistra 4 meno, corta, lascia, e al muro, sinistra 3 più, stringe, taglia, 70, vista, ritardo a destra 3 meno, gira vai, 3 meno, gira vai, 70, sudosso, alla casa, destra 4 vai, 70, al vuoto, sinistra 3 più, sudosso, anticipa la ringhiera, 70, sinistra 4 più, corta, tieni, in, destra 4 più, lunga, vai, 30, sinistra 2 più, aggancia, in, 2 più, aggancia, in, destra 3 più, vai, taglia, 60, 70, destra 4 meno, lunga, lascia, sinistra 4, tieni, 4 tieni, in, freni, inversione destra 1, per, sinistra 5 meno, 2 tempi, tieni, chiude, 100, al cartello, destra 3, sudosso, sconnesso, aggancia, fine, grazie a tutti